Non ha una bella sera Ma tu, come hai fatto ad entrare? Dalla porta, ma che cos'è, è malato? Dov'è Aus? Dove sono i tuoi genitori? Io ti conosco, tu abiti in questo palazzo, vero? Come ti chiami? Non si ricorda di me Aus Mi aveva promesso che sarai guarito, dottor Winston Ha detto che non era colpa mia Non lo hai ragione Se non avevo fatto niente di male Perché sono morto? Non lo so Insomma Non avrei dovuto farlo Sono morto Non ancora Ma può sembrarlo Tu stai bene A parte il dolore, il vomito, la diarrea e i crampi A parte il dolore, il vomito, la diarrea e i peli Grazie.